Buono quel fiale, metta la distanza Lo fatto non c'è troppo, bravo! Vai! Vai Ale, tranquillo! E' a distanza, bravo! E' a distanza! Fira giù la braccia! Bravo! Bravo! Brava! Brasso, bravo! Chiudilo, chiudilo! Mettilo! Bravo! Bravo! bravo chiudilo, chiudilo bravo bravo va bene così Ale prende la sua guardia goce, bravo indietro bravo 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 Ale bravo Ale bravo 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 chiudilo ne chiudilo go Sì, è troppo. Bravo! Chiudiamo la giusta! Vai! Vai! Forza! Forza! Eccolo! Non rischiare! Non rischiare nulla! Chiudi! Bravo! Bravo! Fai! Intergente, ragione! Aspettate! Bravo! Aspettate! Bravo! Bravo! Bravissima! Scusi! Vai! Vai! Bravo! Sì, no, così andiamo. Aspetta. Ok, io ho scelto. Va bene, va bene. Go! Ora! Ok! Chiudilo, chiudilo! C'è l'interino! Pasqua di punto, quando passa c'è tempo! Mi faccio un bel piede, ovviamente! Grazie! Bravo! Bravo! andersi! Vai Ale, ragiona adesso eh, con la testa, forza! Vai, ora anticipa lui! Vai, vai Ale, forte, bravo! Ora, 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 ora! Vai, vai! Vai! Bravo Ale, ragiona! Aè! Tranquilo Ale, tranquilo! Tranquilo Ale, tranquilo! Vai! Vai, vai, tranquilo! Vai Jonathan! Dai, dai, dai! Bravo! Vai! Forza, forza! Chiudi! Chiudi! Chiudi Crincio! Chiudi lo stoppino! Vai! Embondino! Estiviso! Forza! Vai, vai! Bravoshop! Chiudi! Vai! Vado, bravissimo! Vado, bravissimo! Grazie a tutti.